In Consiglio dei Ministri ho chiesto un impegno preciso e tempi celeri per la firma dell'intesa con il Veneto. Il Premier Conte ha garantito personalmente e questo è un segnale chiaro dell'importanza che questa partita ha per il governo. Ora ricomincia il mio pressing e dobbiamo dare presto una risposta concreta alle legittime istanze di Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna. Così il Ministro per gli Affari Regionali Erika Stefani dopo il Consiglio dei Ministri di ieri, dove l'esponente leghista ha portato sul tavolo la bozza dell'intesa sull'autonomia. Il Ministro ha voluto accelerare i tempi dopo che il Vice Premier Salvini aveva parlato del documento in Consiglio dei Ministri entro l'autunno. Il Ministro Stefani è stata strepitosa e lo è anche perché ha presentato il progetto del Veneto già il 2 ottobre. La Lega c'è, lo vota questo progetto subito senza nessun problema. I 5 Stelle devono solo dire al mondo intero se lo vogliono portare avanti oppure no. Evitiamo che diventi un'agonia. Rassicurazioni e l'impegno del Premier Conte, anche se al momento manca una data certa. Ma il governatore Zaia non crede che vi sia il rischio di un nulla di fatto e di un passo indietro degli esponenti del Movimento 5 Stelle. I 5 Stelle hanno sostenuto il referendum in Veneto, hanno ammesso nel contratto di governo l'autonomia e l'ha messa anche nel DEF. Si cita sempre il contratto di governo, guarda caso qui c'è scritto autonomia. Positive anche le dichiarazioni del sottosegretario Stefano Buffagni, esponente dei 5 Stelle. Io sono concorde con Salvini, credo che ci sia la possibilità di avere una preintesa in tempi ragionevoli. L'obiettivo, ha concluso Buffagni, è quello di farlo il prima possibile, un'accelerazione che auspica anche il governatore veneto. Si è parlato dell'autunno e l'autunno deve essere.